durante quel tempo che fu lungo il re d'egitto morì i figli di israele gemevano a causa della schiavitù e alzavano delle grida e le grida che la schiavitù strappava loro salirono a dio dio udì i loro gemiti dio si ricordò del suo patto con abramo con isacco e con giacobbe dio vide i figli di israele e nepe compassione esodo capitolo 2 versetti 23 al 25